Tutto sommato fra le nuove proposte ci sono anch'io perché è la prima volta che presento questo festival. Allora, andiamo avanti con Principe e Socio M. e Socio M. Dovete sapere che lui si chiama Principe perché vive proprio a Napoli nel castello del Maschio Angioino. Sì. Ma sei nobile? No, mio padre non era un re ma un custode. Sì. E hai lo studio in questo castello? Ma Abbiamo un home studio dove noi ci siamo rinchiusi dentro per un buon periodo a cercare quello che volevamo fare musicalmente, ci siamo riusciti. Certo, dentro un castello, insomma, comunque una bella ispirazione l'energia c'è. completamente L'energia diversa. c'è diversa. E tu, Socio M? Socio M, dove la M sta per mouse, oltre che per Mauro, perché Ah. mi occupo anche dei computer, oltre a cantare. Ah, tu sei il topolino che Sì, gira? mouse. Ho capito, va bene. E poi andiamo avanti con Francesco Renga. Ciao. Ciao Francesco. Allora, di te si dice che tu abbia una voce unica. Dicono che tu abbia una voce unica. Hai scritto la tua canzone. Questa canzone per Sanremo, speriamo che piaccia, speriamo Ecco, ma una domanda a tutti. Avete scritto una canzone per Sanremo apposta per Sanremo oppure una bella canzone? Sfatiamo questa leggenda, non si scrivono più, io credo, le canzoni solo per quella... Oh, meno male. Già hanno scritto delle belle canzoni, punto. Questo è già un vantaggio. Piccolina, ti